Oh, è passino questo. Bel tiro. Grazie. Allora, 5 e 2. 6. 6. Che facciamo stasera a cena? Ragù! Sì, ragù! Sì, ragù! Ragù! Sì, ragù! Niente ragù. Non c'è carne. Non ho trovato la carne. Ho bisogno del ragù. Allora mi darei una mano. Allora, 5 e 3, un po' di mangia, Regungi. Non darle al migliore. La shea licita noggé. Un po' di mangia. Un po' di mangia, Un po' di mangia da mangia. Piellando il legisltre. Di quando non dovavesso. Un po' di mangia. Un po' di mangia. 攻ercare. Un po' di mangia. E' buono questo ragù! Quando si apparecchia, meglio, questa sulla sinistra, sinistra, è vero, non è rimancina. Ma scusa, non c'era carne, come hai fatto a fare il ragù? Allora, ci prepari questo ragù? Vieni il ragù! Ho bisogno del ragù!